I dati del Veneto sono anche, come posso dire, non belli, ma danno un senso che il lavoro che facciamo funziona. Ma non basta, non si arriva da nessuna parte così. Quando siamo tutti d'accordo vuol dire che bisogna partire dalla base. La base sono le scuole. O creiamo la cultura della vita partendo dalla formazione, dalle elementari alle persone, un'oretta per spiegare la sicurezza, le cose, anche nel giocare, nella vita quotidiana, nel prendere un coltello in mano in casa, eccetera, non andremo da nessuna parte. È la cultura che deve cambiare. Ne è convinto il segretario della UIL, che ribadisce con forza il concetto all'indomani dell'ennesimo incidente sul lavoro nel veneziano. Due giovani operai di origine egiziana sono rimasti coinvolti martedì pomeriggio nel crollo parziale di una muratura all'interno di un'abitazione all'incrocio tra via Parolari ed Elicona a Zellarino, dove era in corso una ristrutturazione. Lavori iniziati da circa una settimana con fondi del PNRR, committente Insula SPA. Ad avere la peggio un operaio 23enne ricoverato in prognosi riservata nel reparto di rianimazione dell'ospedale di Mestre per i traumi da schiacciamento subiti, mentre il secondo, di 24 anni, ha riportato fratture e contusioni, ma non sarebbe in pericolo di vita. La squadra che lavora nel cantiere si stava occupando della ristrutturazione dell'edificio, dove verranno realizzate abitazioni per categorie fragili, quando il muro interno al primo piano sarebbe parzialmente crollato, andando a colpire i due giovani operai. La cultura della vita la devono imparare tutti, ma soprattutto il lavoratore. Dico sempre, il lavoratore è maturo nel momento in cui, quando si vede in pericolo, riesce a fermarsi e sa che può chiamare qualcuno che lo tutela. Se non vede il pericolo, oppure lui è il primo che evita di mettersi una misura di sicurezza per lavorare più velocemente, perché far bella figura o perché sente le pressioni da parte del datore di lavoro per farlo, abbiamo fallito. La cultura della vita parte da qua. Il lavoratore, l'azienda, ma soprattutto chi sale su un'impalcatura, chi va in un campo e così via, deve avere la consapevolezza di quello che gli sta succedendo.